Il passero solitario di Giacomo Leopardi, letto in italiano per LibriVox.org da Sergio Baldelli, a Roma, luglio 2008. Din sulla vetta della torre antica, passero solitario, alla campagna cantando vai finché non muore il giorno. Ed erra l'armonia per questa valle. Primavera d'intorno brilla nell'aria e per li campi esulta, sì che mirarla intenerisce il core. Oh, di greggi belar, muggire armenti, gli altri augelli contenti a gara insieme per lo libero ciel fan mille giri, pur festeggiando il lor tempo migliore. Tu, pensoso, in disparte, il tutto miri, non compagni, non voli, non ti calda allegria, schivi gli spassi, canti, e così trapassi dell'anno e di tua vita il più bel fiore. Oimè, quanto somiglia al tuo costume il mio, sollazzo e riso della novella età dolce famiglia, e te Germán di giovinezza, amore, sospiro acerbo de provetti giorni, non curo, io non so come. Anzi, da loro quasi fuggo lontano, quasi romito e strano al mio loco natio, passo del viver mio la primavera. Questo giorno, com'ai cede alla sera, festeggiar si costuma al nostro borgo. Odi per lo sereno un suon di squilla, odi spesso un tonar di ferre e canne, che rimbomba lontan di villa in villa. Tutta vestita a festa la gioventù del loco lascia le case e per le vie si spande. E mira ed è mirata, e in corsa allegra. Io solitario in questa rimota parte alla campagna uscendo, ogni diletto e gioco indugio in altro tempo. E intanto il guardo steso nell'aria aprica mi fere il sol che tra lontani monti, dopo il giorno sereno, cadendo si dilegua, e par che dica che la beata gioventù vien meno. Tu, solingua augellin, venuto a sera del viver che daranno a te le stelle, certo del tuo costume non ti dorrai, che di natura è frutto ogni vostra vaghezza. A me, se di vecchiezza la detestata soglia evitar non impetro, quando muti questi occhi all'altrui core, e lor fia vuoto il mondo e il di futuro del di presente più noioso e tetro, che parrà di tal voglia? Che di quest'anni miei? Che di me stesso? Ahi, pentirommi, e spesso, ma sconsolato, volgerommi indietro. End of the poem. This recording is in the public domain.